ragazzi ma è qui la festa mi sembra natale eppure forse non è così mi sa che è proprio qui la festa guardate un po che torta sembra una torta primaverile ma invece poi a ben guardare è molto natalizia ma per una festa non basta la torta ci vuole anche lo spumante eccolo qua il mio preferito Ferrari amabile perché non è troppo forte e non è aspro e poi ecco qua è una festa per tre e per chi solo tre invitati e ecco svelato il mistero auguri Edoardo e la tua festa allora accendiamo la candelina una che vale per tutti i tuoi 46 anni o no vabbè gli anni non contano quello che conta gli auguri allora la candelina la spegnerai tu la torta non manca manca solo una cosa un fiorellino una margherita che fa gli auguri a te per i tuoi 47 anni Bea l'amore tuo e di Paola per tutta la vita auguri buon natale il brindisi lo faremo tutti e tre con il Ferrari io semplicemente un analcolico ma auguri rosso anche perché è il colore di Natale auguri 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 un bacione a tutti voi grazie a tutti grazie a tutti